Madrid, Atene, adesso Roma viene! Madrid, Atene, adesso Roma viene! Abbiamo tutta la città! Abbiamo letto un sacco di annunci in questi giorni! Abbiamo tutta la città! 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 a Roma, a Madrid, a Atene, a dire che la nostra Europa non è morta e che noi siamo ancora qui a combattere per il nostro futuro, quello delle nostre famiglie e dei nostri figli. Adesso tutti insieme, senza casa, nessuna dignità, senza lavoro, nessuna libertà, senza casa, nessuna dignità, senza lavoro, nessuna libertà. Grazie a tutti. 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 Fa' ragazzi. Tutti insieme. L'Euro ribellione ora è cominciata. L'Euro ribellione ora è cominciata. L'殺so insieme a noi dietro la barricata. Forza ragazzi. Contro la destra e la sinistra, rivoluzione solidarista. Contro la destra e la sinistra, rivoluzione solidarista. Contro l'Europa della BCE, viva l'Europa dell'MSE. Contro la destra e la sinistra, rivoluzione solidarista. Adesso l'uomo viene, Madrid, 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 adesso l Madri, Madri, adesso Roma viene! Madri, adesso Roma viene! Europa, nazione, nazione sarà! Concento tra mille di noi, ecco l'è! Europa, nazione, rivoluzione! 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 è vero si la trascida luna! è vero si la trascida luna! è vero si la trascida luna! E' un'altra cosa. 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 E un'altra cosa. E' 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 un'altra cosa.